Sofferenza d'amore Io credo al flusso benevolo delle vie creative, dando un senso concreto ad esse. Io credo che siano mie e native, a mostrarsi con un certo interesse. Le sofferenze del vivere arrancando, suscitano brividi. Certe parvenze che si stanno intaccando, formano lividi. Un insieme di deciso sconforto nel vivere sereni. È errato quel seme nell'orto, infette ai terreni. Per far nascere quel frutto maturo, cancellare simili orrori. Per evitare quel brutto futuro, non commettere più certi errori. Percorrere un nuovo sentiero, dove di sicuro puoi cogliere un fiore. Consapevole e certo di esserne fiero, cacciando ogni forma di dolore. Il bene lievita incessantemente, senza alcuna attenuante. E libera la mente da quel male logorante. Sprigiona stimoli e speranze. Un nuovo gusto, un altro sapore. Ritrova le giuste distanze, eliminando le sofferenze. E scoprendo l'amore.